10 5 4 3 2 1 vai piega destra 30 destra 3 aggancia poco e tienila in ritardo da sinistra 3 20 20 abbibio destra 2 sale il baiio destra 2 sale 20 ritardo destra 4 in destra 4 spiora sinistra dosso dritto di destra in sinistra 4 dalla casa ritardo sinistra 4 30 alla casa destra 4 spiora sinistra in destra 4 dosso piega sinistra credici attenzione scigando in chiesa sinistra esagera maggio 30 30 piega destra 40 piega destra dosso in piega sinistra lunga i 13 spiora sinistra 30 dosso alla casa ritardo sinistra 4 sinistra 4 spiora destra attenzione compressione sinistra 4 chiude poco dosso in piega destra occhio scompone valguretto spiora sinistra 20 attenzione abbibio strettoia strettoia tieni destra in sinistra 2 occhio sporco eh 40 sconnessi alla casetta addosso destra 3 chiude 2 lunga chiude 2 lunga dal ponte in sinistra 2 sale dal ponte in sinistra 2 sale in destra 2 non tagliare ritardo a sinistra 3 meno non tagliare 20 dosso spiora destra 20 destra 3 più destra 3 più 50 sinistra 4 sul dosso tienila e ritardo in destra 4 occhio omoretto interno occhio omoretto interno spiora sinistra 40 destra 5 30 sinistra 5 occhio shigan ingresso a destra dosso tienila sinistra destra 4 per sinistra 5 lunga apri chiude 10 vai 40 sconnessi destra 4 taglia ripaglio attenzione destra 4 taglia in ritardo sinistra 3 occhio chiude 2 chiude 2 piega destra piega sinistra piega destra dosso dritto 20 sinistra 5 sinistra 4 meno sale 20 ritardo attenzione al pibio destra 4 gancia poco 40 spiora sinistra 30 attenzione al pibio destra 2 ritardo destra 5 20 destra 3 tienila vitardo sinistra 3 sinistra 3 30 destra 4 diventa 3 tienila 4 diventa 3 tienila in anticipa sinistra 3 in anticipa sinistra 3 in destra 3 in anticipa sinistra 3 sinistra 3 destra 5 credici 30 al rail sinistra 4 tienila occhio in uscita occhio in uscita, destra 3, 20, destra 4, tienila, in sinistra 4, apre 5, lunga, credici, 40, all'ultimo voletto, sinistra 5, veloce, in ritarda, destra 5, occhio all'rail, chiude 4 o meno, chiude 4 o meno, piega a sinistra, lunga, chiude poco, 20, deve destra, lunga, in ritici, 60, attenzione, ritarda, destra 4, occhio chiude 3, occhio chiude 3, sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, in destra 5, destra 5, all'rail, sinistra 4, lunga, occhio lunga, e a cartello, chiude 3, Mario, chiude 3, piega a destra, lunga, all'rail, chiude 4, chiude 4, 50, 50, all'rail, ritarda, sinistra 4, chiude 3, 4, chiude 3, per destra 4, 50, dosso in destra 4, tienila, per sinistra 3, vedo per sinistra 3, 20, ritarda, destra 4, 2, occhio in secondo, insaccata, occhio scompone, in sinistra 5, più a destra, in sinistra 5, meno, e all'rail, destra 4, all'rail, destra 4, alla sepe, sinistra 3, lunga, lunga, apri 4, apri 4, e al cartello, chiude 3, lunga, chiude 3, lunga, 20, destra 2, veloce, più veloce, Mario, 30, per destra, all'rail, destra 4, meno, meno, tienila, tienila, in sinistra 2, vedo in sinistra 2, 20, destra 3, chiude 2, chiude 2, via all'rail, sinistra 2, apri 3, 3, apri 3, destra 5, veloce, 30, all'albero, destra 4, 30, destra 4, 30, destra 5, dai 30, sinistra 4, meno, meno, 4, meno, meno, ritarda, sinistra 4, più lunga, 4, più lunga, in destra 4, più, 4, più, 40, destra 5, vai 30, e al paletto, destra 4, meno, destra 4, meno, 20, a fine rail, e destra 3, destra 3, 20, al rail, ritarda poco, sinistra 2, in destra 5, lunga, a fine rail, chiude 4, tienila, chiude 4, tienila, in sinistra 3, più, apri 5 suddosso, e poi 100, 6, 0, 2, da l'aria, un po' indeciso, un po' di curve, però.